Siamo qui a Calone, per questo è una infezizione di inverno di Calone, tutte penne di un po' di Calone, tutte adobate per Natale, siiii patatico a niente, cavolo è festival, piene viuzze nel centro, tutte adobate a festa, queste viuzze sono famose perché ci sono, anche di qua, qua mi ispira bene, ci sono i posticini che fanno le frittorine di quelle eccezionali, si spera, intanto siamo a caccia della mitica fritturina da passeggio di Calone, vediamo se i nostri eroi troveranno l'argognato. numerose le crepperie, le crepperie, i cinque codesti, i luoghi, viuzze, viuzze da palle, vediamo, le crepperie del centro, adesso vediamo se, questo è il solito posto che andavamo, vediamo se è aperto, mi sa che, mi sa che sono tutti in ferie, ma dai, in ferie, i calamari sono in ferie, come? non è possibile, oh my god, le frittorine sono in ferie, come è possibile? cercheremo un'altra, wonderland, ah no, esforiamo questo a caule invernale, cioè è circa di qualcosa di caldo, di buono da mangiare, ci imbattiamo nella ruota vega panoramica, ci sono tutti i baracchini, per mangiare di strada, cercheremo qualcosa di caldo, andiamo, qua non manca niente, abbiamo la vittura, il paninazzo con la trippa, pazzesco, e di qua, c'è che il paninazzo con gules, è super felice, e anche qualche, ah no, qua si sono imbarazzo della scelta ragazzi, qua le creppe sono veramente di caldo, creppe nutella, c'è uno ogni angolo, fa possibile che la frittura di strada, che adesso così famosa a caule, non ci sia più, che è disdetta, cerchiamo ancora. No, non ci sia più, che è così, ma che è così, sono in un'unica, Ci sia più, Grazie a tutti Grazie a tutti Come lo intendo io Di quei profumi pazzeschi ragazzi Non potete neanche immaginare Qua c'è la frittura di pesce La frittura di pesce ragazzi Avete trovato la frittura di pesce Adesso ne approfittiamo al volo ragazzi Dovevo solo sapere come era Forse Ecco qua il capolavoro Della frittura mista Da passeggio Guardate che qualità Adesso ci si metteva su un angolino A mangiare Comunque qua abbiamo di tutto il meglio dell'Italia Come tradizione Come cibo di strada Avevo veramente il meglio del meglio E i ristoranti sono vuoti ovviamente Perché tutti Sono a caccia del vero cibo di strada D'Italia La frittura mista è stata eccezionale Adesso facciamo un po' di passi Per digerire E dopo faremo un'altra puntatina E assaggiare un'altra specialità Poletta calda da passeggio Col toccio Wow che spettacolo Sembra fare un monumento Guardate lo spettacolo Per gli occhi Per la mente E anche per I migliori piatti Ho anche i panini pazzeschi E ragazzi Qua ci sarebbe da assaggiare tutto Ma ci vorranno tre stomaci Però in questo caso Esatto Ho visto questa cosa Anche le cucine orientali E manca niente Ragazzi eccezionale Pazzesco Altri posti con pesce fritto Ti faccio Che c'era un posto Cappie lunghe Moscherini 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 E' un mito sto posto Pazzesco Più tardi Facciamo un salto qua Più tardi E fino a che ora è aperto No Fino a che ora Stasera è aperto Grazie C'è un comunicato Che i barachini Sono aperti Verso le sette A sette e mezza Non oltre Ok Ci siamo in giro E dopo ci mangiamo Qualcosa per Cira Vabbè Green brulee Patate fritte La rosticina La rosticina La rosticina La rosticina La rosticina La rosticina Gli rosticina Caspita Pazzesco C'è tutta Italia C'è lo street food Di tutta Italia Qua a Carola Festival Il meglio del meglio Di tutta Italia Pazzesco Ottimo votante Ragazzi Pazzesco Ha preso anche la bombetta Di albolo bello E' eccezionale Ragazzi Bontà Pazzesca Ma in vita E' Pazzesco Comunque Eccezionale Il tramonto A Carle Su questo mare Incredibile Incredibile La chiesetta Abbiamo mangiato Delle specialità Pugliesi Pazzesche Comunque Pazzesco Il tramonto Incredibile Molto Molto Pazzesco Grazie a tutti